Guarda, Bottom, ecco le tracce del cinghiale. La pista si dirige da quella parte. Andiamo! Per Zeus, chi sei? Il mio nome è Macigno. E il tuo? Sansone, che stai facendo? Hai occhi per vedere, no? Per Vulcano lo zoppo. L'ho colpito io e ho sfiancato il cavallo per seguirlo fin qui. Ti credo. Ma, come vedi, la preda è venuta a morire nel mio rifugio. È legge di caccia questa. Legge di ladri, vuoi dire? Bene. Bene. Sei forte, amico. Ma il cinghiale lo prendo io. A Marigoldo. Confesso che ti avevo giudicato male. Non sei soltanto muscoli. Adesso ti insegno un giochetto. Vediamo come te la cavi con questo. Tieni. Oh. Mi sei simpatico perché sei in gamba. Hai fatto presto ad imparare la lezione. Con un maestro simile non è difficile. Attento a questo! E a questo! Attento che ruzzoli! Avrai sete! No! Attento che arrivo! Oh!
I mercenari di Sullam. Fermo. Seguimi, Sansone, o ti prenderanno. Macigno è fuggito da quella parte. Seguiamo i ribelli, presto. Prendetelo. Sansone. Fermo, se vuoi salvarli. Ancora un passo e i tuoi amici morranno. Per Mercurio, dio dei ladri, chi siete? Rastes, Rastes! Macigno ha bloccato l'ingresso con un masso che 30 uomini non potrebbero smuovere. Allora, che cosa volete? Chi siete? Soldati del regno di Sullam. E chiunque si trovi sul nostro territorio deve essere fatto prigioniero. Sullam, hai detto? Quando la tua regina saprà che m'ha infastidito, mal te ne incoglierà. Mi chiamo Sansone e sono suo amico. D'accordo, Sansone. Racconterai tutto questo quando saremo in città, ma ora dovrai seguirci. Verrò, ma sono abbastanza cresciuto per camminare da solo. Andiamo. Sire! Finalmente per gli dei bugiardi, li avete trovati? No, signore. Maledizione, non possono essere scomparsi. Abbiamo trovato delle tracce, però dalla parte opposta del lago. Uomini, cavalli? Soldati, a giudicare dalle calzature. Mercenari del regno di Sullam, non possono aver osato. A cavallo! Non fare quella faccia. La regina è amica di Sansone. Tra poco avremo le stanze più belle, ricche vesti e schiave meravigliose. Vedrai. Andiamo. Andiamo, lo dico io. Li prendiamo in consegna noi. Andate. Dei nuovi prigionati. Presto, avanti. 9. Il dio dei ladri è della tua. Stanze accoglienti, belle vesti, schiave meravigliose. Non so che mi trattenga da torcerti il collo. E mentre voi litigate, nelle stanze accoglienti si divertono. Pensiamo piuttosto ad uscire di qui. Ho fame. E io una tale sete da asciugare le cantine di palazzo in un sorso. Tranquilli, amici, sistemerò io la faccenda. Ehi! Guardie! Non alzare la voce, capito? Avvertite la regina che Sansone è qui. Sono un suo vecchio amico. E non voglio perdere la pazienza. E calmoi! Ehi! Hai sentito? È amico della regina. Se avessero saputo che era tanto importante, lo avrebbero invitato al banchetto. E lassù si divertono, eh?
ci hanno avvertiti che nelle prigioni di palazzo abbiamo Sansone. Sansone, una gradita sorpresa. Sansone. È un grande amico di Mila. Un uomo forte e leale che potrebbe intralciare i nostri piani. Non le intralcerà. Mila. Mila. Oh. Jamin. Mia regina, presto, devo darti una grande notizia. Parla. Sansone è qui. Sansone. Se vuoi, fagli avere quest'anello. È un suo dono. Mi disse di ritornarglielo il giorno che avessi avuto bisogno di lui. Mia regina. Ora va, Jamin, e fa quanto ti ho detto. Sento che i miei propositi di restar calmo se ne vanno alla malora. Tocca a me adesso. E gioca. Ehi, voi altri. Volete sentirci? Guardie! Guardie! Ecco, mio amico. Adesso ti ci stiamo. Ci siamo stancati di stare qui dentro. Fateci uscire. Presto, Sansone, presto! Adesso vi faremo vedere noi chi siamo! Con le torce! Con le torce! Preoccupi eccessivamente, Romilda. I miei mercenari sapranno tenerlo a bada. In fondo Sansone è un uomo solo. Non pensare che tutto sia così facile. Tu non lo conosci. Comunque vadano le cose, abbiamo tutto il tempo per riflettere con assoluta calma. Per adesso Sansone è nelle nostre prigioni e vi resterà. Thank you.
vedrai uno spettacolo nuovo. Questi lottatori vengono dai lontani Urali. Quel colosso che hai visto è Igor. Ha nelle braccia la forza di 30 uomini. Anche tu! Addosso! Addosso! Fermi! Romilda, l'ospitalità è scomparsa dal regno di Sullam. Da quando gli amici si alloggiano in prigione? Sansone. Sii il benvenuto fra noi. Un nostro ufficiale ci ha informati di aver catturato degli stranieri. Ma come potevamo pensare a te? Sansone fu amico dei re di Sullam ed ora lo è anche nostro. Sansone, vuoi avvicinarti? Siedi al mio fianco. Muoviti. Terevinto, la torcia è in mano a questo. Che lo spettacolo continui. Non vedo la regina, non gradisce le feste? Mila? Purtroppo gli dei non sono stati clementi con la figlia che mio padre ebbe dalle sue prime nozze. Che vuoi dire? Il grave peso del governo sconvolse la sua mente. Mila è uscita di senno. Vive ora sulla costa dove il clima le è propizio. Certo, le darai gran gioia quando ti rivedrà. Come è stato per me, Sansone. Quanti anni sono passati. Eravamo fanciulli. Ricordi? Sì, ricordo. Vil metallo. Dal suo valore direi che qualche schiavo sbadato l'abbia lasciato cadere. Il parlare ti toglierà il piacere, mia regina, di ammirare i più forti lottatori del mondo.
Igor è fortissimo, nessuno può batterlo. Vuoi vedermi lottare con lui? No, sei un ospite della mia regina e quindi sacro. Non deve accaderti nulla di male. E va bene, vediamo che saprà fare il tuo campione. Ma che idea ti è venuta? Vediamo se oltre che forte è astuto. Se tu avessi le corna potresti sembrare un bufalo. E ora ti mostrerò come nel mio paese domiamo i bufali selvaggi. Sei più scivoloso di una biscia. L'abbiamo sistemato. E ora voglio tutta la verità sulla vera regina di Sullam. Rispondete, che ne è di Mila? Darò ordine che ti approntino un cavallo e una scorta. Potrai raggiungere Mila quando vorrai. Ma ora, Sansone, brindiamo alla tua franca vittoria. Sì, bevo alla regina di Sullam. Arrestate quest'uomo! Sansone! Che succede? Sansone! Guardati le spalle! Aiuto, Sansone! Aiuto! Lasciateli! Lasciateli! Ai sotterranei, presto! Che gli avete fatto al mio amico? Vi spazzerò via tutti! Lasciatemi negli occhi! Via! Via tutti!
Quello che hai fatto è rischioso. Re Botan è amico di Sansone. La sua cavalleria è invincibile. Se venisse a saperlo... Ma se il nostro comune amico sparisse per sempre, un incidente può accadere. Vuoi dire che... Dal trabocchetto si cade nel punto esatto. Sansone, Sansone, mi senti? Sansone, presto, devi fuggire. Presto, ci scopriranno. Chi sei? Oh, andiamo. La grata scorrevole, Elliot! No! Sansone, presto, la grata, alzala! È scorrevole, alzala! Devi farcela! Devi farcela! Mi mancano le forze. Fuggi. Io me la caverò. Ricorda, alla taverna di Beirat. Ti aspetterò là. Chiedi di Jamin. Una macchina infernale come soltanto l'ingegno malefico di Varkalla poteva ideare. Sansone contro l'Argano. Ora vedremo che sarà capace di fare per salvare se stesso e i suoi amici. Già. Chiama gli altri. Helland, la tua squadra. Sembri un gorilla in gabbia, campione. Un saluto da Varkalla. Piano, piano. Su, muoviti, cammina. Avanti voi altri, leghiamoli alle catene. Un giro della ruota basterà a sistemarli tutti e tre. Strilleranno come cornacchie. E adesso vedremo cosa saprà fare il vostro Sansone. Presto con le catene, che arriva Felland. Finalmente ce l'avete fatta. Dateci una mano anche voi, tutti ai pali. Forza! Sansone, aiuto! Eccomi, amici!
Sapevamo che ce l'avresti fatta e che non ci avresti abbandonati. Siano ringraziati gli dei. Ringrazia Sansone. Giù! Andiamo. Buona bevuta, amico. Tizia, attento! Sistema! Gambe in spalla, voi due. Presto, Sansone! Accettate un frutto, amico! È il dolce! Di là! Possono essere lontani. La taverna di Beirat, ha detto la ragazza. Quale ragazza? Non fare domande. Che facciamo, Sansone? Va a dare un'occhiata e informati, noi ti seguiremo. Va bene. Laggiù, Varkalla. Largano. Una forza incredibile. All'idea di ciò che potrà fare io... Non vorrai tirarti indietro. Hai paura di lui. Lasciami, non mi toccare. Jamin. Ecco perché la droga non ha funzionato. Ci penserò io, le strapperò gli occhi. No. Se è d'accordo con Sansone, la ragazza potrebbe esserci utile per arrivare fino a lui. D'accordo. La faremo sorvegliare. Qui siete al sicuro. Entrate. Vi avvertirò quando la ragazza arriverà. Ah, vino, Terebinto! Il tuo regno! Non temere! Tu invece troverai qualcosa da mettere sotto i denti. Proprio tu. Abbiamo un conticino in sospeso, noi due. Già. E questa volta dovrò torcerti il collo. Aspetto visite, nessuno di noi ti ha invitato. Questo deve essere uno dei tuoi antenati, eh? Thank you.
Perché me lo chiedi? La ragazza che mi ha salvato la vita ne portava uno identico. Questo vuol dire che dobbiamo essere amici. Amici, Sansone. Quella ragazza è mia sorella. Jamin. Proprio lei. Evviva il vino delle cantine di Beirut! Evviva l'amicizia! Vorrei saperne qualcosa di più della regina Mila e di Sullam. Che ci fai tu qui? Sullam è la mia città. Tutto ebbe inizio quando Romilda, aiutata da Varkalla, riuscì a destituire Mila e ad assumere il potere. Il mio nome è Hermes di Diolao. I mercenari mi chiamano Macigno. Forse perché gli sto sullo stomaco. Mio padre era un vecchio consigliere della regina. Fu ucciso da quei cani. Io fui costretto a fuggire per salvare il figlio appena nato di Mila. Che ne è di lei? L'hanno torturata. Tutto hanno tentato per sapere da lei dove si trovi il tesoro di Sulla. È così. I mercenari vogliono essere pagati. E al popolo non sono rimaste che lacrime. Purtroppo. Dobbiamo far qualcosa. Il popolo sarebbe dalla nostra parte, Sansone. Ma non è il momento. Questa sera Jamin ci recherà le ultime notizie. Jamin! Dove stai andando? Se tu lo permetti, come ogni sera, vado dal mio piccolo nipote. Quando quel fanciullo sarà cresciuto un po', lo porterai a palazzo. Vivrà qui. Ha un nobile aspetto. La tua generosità è seconda solo alla tua bellezza, mia regina. Va. Jamina, apriti! No! Lasciatemi! Devono essere nelle cantine! L'orcio dell'olio, Sansone. Voi altri andate. Sì, sì. Da questa parte. Non lasciamoli fuggire! Presto, presto! Riparatevi! Guarda! Presto, seguitemi! Bisogna bloccare tutte le uscite dalla taverna! Via libera. Macigno, sei ferito? Non è nulla. Che è stato? Un colpo al braccio durante il crollo. Dobbiamo curarti. Tizia, tu devi avvisare Botan. Digli che venga ad aiutarci con la sua cavalleria.
È un incarico che accetto volentieri. Da Botan si mangia bene. Va e ricorda, devi riuscire comunque. Non temere, Sansone. Addio, Terebinto. Ehi, tizia, che mi mettano da parte un orcio di quel vino dell'ultima volta. E buona fortuna. Qui accanto c'è la casa di uno dei nostri. Bene, potrei curarti il braccio. Andiamo. Penserà Gea a questo. Ammesso che non mi conci per le feste anche l'altro. Ci si può fidare? Di Gea? Un giorno diventerà mia moglie. Un giorno lontano se continuerò a fare il ribelle. Ehi, meglio una vita intera da ribelle che un solo anno da marito. Giove donante! Presto, via di qui! Traditrice! Conosci la sorte che ti attende? La conosco e non mi importa. Sansone vendicherà tutti. Barcalla, aspetta. Sappiamo che in città stanno organizzando una rivolta. Voglio i nomi dei cospiratori, Jamin. I nomi. Se vuoi, salva la vita. Mai. Fa di lei quello che vuoi. Credo non vi sia necessità di un giudizio. Portatela via. Uno spiedo rovente le scioglierà la lingua. Non servirà a torturarla. Conosco questi fanatici. Jamin non parlerà. Morrà piuttosto che tradire i suoi. A che pensi ora? Quel ragazzo, quel suo nipote che vive con i pastori del fiume. No, Barcalla. Tu non puoi far questo. Per salvare lui parlerà. Che succede? Vengono qui, vengono qui! I soldati di Barcalla! Che volete? Sei tu, Eliak, il pastore? Sì, sono io. Questo ragazzo è il nipote di Jamin? Sono io, che volete? Prendetelo, Barcalla lo vuole a palazzo. No, no, no! Perché? Perché lo portate via? Ma non ha fatto nulla, lasciatelo! Lasciatelo qui! È un'ingiustizia questa! Con le sue pecore! Date fuoco! Lasciatemi, lasciatemi, vigliacco! Incendiate tutto, ordine di Barcalla! Non potete farlo! Prendono gli altri, via! Non potete, quel ragazzo non ha fatto nulla! Nulla! Padron, presto con quel ferro! Ora parlerai! Presto, marcala! Parlerai? Vai! Oh, sì! Tu, marcala! Allora! Soldati! Cercate! Cercate dappertutto! Presto! Lasciatemi! Eccoti il ragazzo che cercavi, Barcalla. No! No! Andate!
Lo stemma dei re. Il tuo nome. Che non importa? Toccatelo! Non toccatelo, vigliacchi! Non toccatelo, no! Non speravo in una fortuna simile. Aspettate, non è il momento. Andiamo. I miei più rispettosi omaggi alla regina di Sulla. Che cosa vuoi? Il tesoro di Sulla. E questa volta mi dirai dove si trova. Insisti inutilmente, Barbaro. Da me non lo saprai mai. Riconosci tuo figlio? Parla o morrà. No, no, parlerò. Dov'è allora? Presto! Nel sotterraneo del tempio di Baal. Oh, Azrael. Oh. Madre, madre mia. I miei saluti, regina. Perché non li uccidiamo? Potrebbe aver mentito, ma se ha detto il vero, lei e suo figlio non vedranno il sole di domani. Terebinto tarda. A quest'ora dovrebbe essere già di ritorno con le informazioni. Non c'è da temere, nessuno lo conosce in città. Sa calarsela da solo lui. Noi combattiamo la giusta causa e se tu sei dei nostri, Sansone, la vittoria non può sfuggirci. Speranze. Da anni viviamo di speranze. Chi sa attendere ha sempre in pugno la vittoria. Quello che non accade in 10 anni può accadere in un giorno. Ma le donne questo non possono capirlo. Anche le mie nozze non erano lontane, vero Macigno? Ma l'uomo che ho scelto preferisce fare il ribelle. Dormire su un letto d'erba piuttosto che... Gea! Le donne hanno sempre ragione, Macigno. Ecco. Che bell'amico mi sono fatto. Un momento. Fino a quando noi uomini non riusciamo a dimostrare che sono loro a sbagliare. Ah, adesso hai detto il giusto. Aspetta, questa me la paghi. Gea, che ti voglio bene. Tu nasconditi. Presto, Sansone. Non temere, filottate. Finiremo il nostro pasto in pace. Entra, presto. Terebinto. Porto cattive notizie. Cattive notizie? Che è successo? Avanti, parla. Bevi. No, non ne ho voglia. Per non bere Terebinto le notizie devono essere catastrofiche. Parla. Di che si tratta? Avanti. Della ragazza. Mia sorella, che cosa le è accaduto? Parla, avanti. L'hanno presa. Morrà all'alba. Dove? Sulla piazza. La squarteranno i cavalli. Dobbiamo fare qualcosa. Un momento. Dove la tengono? Nei sotterranei del palazzo. Andiamo, so come arrivarci. Macigno, aspetta, Sansone. No. Vengo con te. No, aspetta, Macigno. Lascia che ti fasci il braccio. Non lo vedi, stai perdendo sangue. E ricordati, Macigno, che io sono sempre qui ad attenderti. Lo so, Gea. Che gli dei li proteggano. Credi ne abbiano bisogno? Quei due insieme sono capaci di demolire la città. Tu, Simon, ti guardi al tempietto. Bene.
Ehi, specie di babbuino! Che fai tu lì? Presto, Sansone! Questa fognatura porta nel cortile delle prigioni. Oh! Lasciala a me. Tesoro di Sullam, il favoloso tesoro dei re. Sansone non ci darà modo di godere queste ricchezze. Sansone, il tuo timore non sarà amore per lui? Come osi? Oso, perché tu sei legata a me. Non dimenticarlo. Prima che Sansone giungesse qui, tu e io... Porcalla! Ci sono cose che non potrai mai comprendere. E inoltre, non era nei patti questa tua furia di uccidere. Il tuo odio verso il popolo contro tutto e tutti. Non mi sbagliavo, ma è tardi per tirarti indietro. Che vuoi dire? Che hai in mente? Dovresti immaginarlo ora che il tesoro è nelle mie mani. No, no, tu non puoi far questo. Non puoi ucciderli. Regina! Dimentichi la tua regalità. Che è successo? Parla! Avanti! Tre uomini sorti dal nulla ci hanno assalito. Chi è? Non lo so. Raddoppiate la guardia! Cercate dappertutto! Presto! Aiutati con la pancia. Ora comincia il difficile, dobbiamo superare il corpo di guardia. Il dio dei ladri è dalla tua. Aspettate, aspettate, che questo è niente. Stai zitto tu, altrimenti... Su, vai, gioca. Attenzione. Ma guardate che colpo, eh? Alla verna, dannazione. Che colpo. E avvendata, l'ha addirittura preso sotto braccio. Sei volte di seguito, lo stesso colpo. Su, su, pagate, pagate, poche chiacchiere. Questa è la mia giornata. La tua giornata, d'accordo, ma per Zeus la mia non viene mai. Io per me cambierei il gioco. Niente danni. Approvato. Tirate fuori la piastra. Io sono per il lancio del posto. Calma, calma, dimenticate le regole. È il vincitore a decidere se cambiare gioco o meno. È giusto, è così. Ah, sei d'accordo con lui? No. Alla mano, Nicas ha ragione. Continuiamo con i dati. No, no, sì, sì, con i dati. Ehi, voi altri, chi sei tu? Per i pampini di Bacco, che è poi l'unico amico mio, all'inferno il vostro Barcalla. Adesso te lo facciamo vedere noi. Andiamo. Coraggio. Ehi, voi altri! Un regalo, amici. Però vinto, tocca a te. E tu che aspetti? Soldatino? Ehi, soldatino, sveglia! Lasciami! Lasciami! Dov'è la ragazza? Parla, mercenario! È l'alba, l'hanno già portata sulla piazza.
Avanti, voi altri. Dobbiamo avvertire Varcalla. Lascia che vada solo, con quel braccio non potrai far molto. Sansone, cominciamo da capo a darcele. Giamine, mia sorella. Hai ragione. Vieni e che gli dei ci proteggano. La mano. Ho dovuto farlo. Non avevo altra scelta. Abbi cura di lui e aspettatemi a casa di Gea. Vieni, amico. Togliamoci di qui. Uff, ma sei proprio un macigno, sai. Presto, voglio vederla morire. Legatela al palo, svelti. Non toccatemi. Riescano a seguirci, saremo lontani. Andiamo. Terebinto. Sansone. Chi è? Che è accaduto? Dov'è Macigno? In molti ci hanno attaccato. Ci siamo difesi. Macigno era troppo debole per il sangue perduto. Lo hanno preso. Lo uccideranno. Lo uccideranno. Sono anni che lo cercano. Tuo fratello ha la pelle dura. È inutile. È tutto inutile. Forse è già tardi. Non è mai tardi per uno che si chiama Macigno. Sansone, aspetta! Sansone! Devo andare. Io volevo dirti che sei buono e generoso, Sansone. So che non è nulla, ma avrai la mia eterna gratitudine per quanto fai per noi. Jamin, devo vedere Romilda, è l'ultima possibilità. Terebinto, pensa a lei. Jamin, tornerà con tuo fratello, vedrai. Coraggio, vedrai. Non temere. Tessuto prezioso dei lontani Urali. Possono interessarti i miei tappeti? Non hai altra scelta, mi sembra. Via tutti, vedrò le loro merci domani.
Tu vieni con me. Ti aspettavo. Sentivo che saresti venuto. Non avrò pietà se non farai quello che ti dirò. Vuoi uccidermi? Sono stanca. Stanca al punto di accettare la morte come una liberazione. Non mi fido di te. Seguiti a mentirmi. Che ne è di Mira? Che ne hai fatto di Macigno? Non ne so nulla. Barcalla ha ormai in mano il tesoro dei re di Sulla. Gli sono servita come uno strumento per raggiungere i suoi fini. Tu menti. È la verità, Sansone, la verità. Uccidimi se vuoi. E te ne sarò grata. Molti anni sono passati. Un tempo, quando Sullam era un regno felice, ci volevamo bene. Ricordi? Un amore da ragazzi. Certo che lo ricordo, Sansone. E il rivederti mi ha atterrita. Mi è subito mancata la volontà di continuare nel cammino intrapreso. Dal momento del tuo ritorno, ti ho rivisto corrermi dietro nei giardini del palazzo. Forse da allora quel sentimento non è mai Sansone. È tardi per questo, Romilda. Ma forse non è tardi per perdonare. Devi aiutarmi a salvare Macigno e a rimettere sul trono Mila. Ti aiuterò. Ma è poco ciò che posso fare. Barcalla è ormai padrone della situazione e i suoi mercenari non mi obbediscono più. Che pensi? Forse gli dèi ci sono propizi. Parla. Ascoltami, domani, secondo la legge dell'esercito mercenario, scade il comando di Barcalla. Gli aspiranti a sostituirlo si batteranno sulla piazza in una sfida all'ultimo sangue. La legge mercenaria dice che chiunque può partecipare alle sfide. Il vincitore sarà eletto nuovo capo dei mercenari. Presto, Giamin. Filottide. Qualcuno dei nostri ci ha tradito. Egeo non è qui. Povero Filottide. Togliamoci di qui. Presto, andiamo. No, no, lasciateci. Lasciateci. Avanti, presto. Barcalla è ansioso di vedervi. Vigliardi, non toccarmi. Avanti, avanti, cammina, palla di grasso. Gea, Gea. Devi venire con noi, ti stanno cercando. Gea, tuo padre non è più. Non ho visto, ma ho sentito bene Barcalla. Era proprio Sansone l'uomo con cui parlava. Sansone, eh? Ora che le ricchezze di Sullam sono nostre, mantenere il comando non mi interessa. Beviamo, Jacob. Alle sfide di domani anche noi due saremo là.
e vedremo finalmente morire Sansone. Verme schifoso. Le mie ricchezze, Jacco. Soltanto mie. E domani toccherà a Sansone. Che succede? Presto, seguitemi, è verso il fiume. Via, via, le orde della tribù di Var. Che ci fanno vicino a Sulla? Barcalla è della tribù di Var. Dobbiamo sapere dove va. Forse verso le grotte. E lì si arriva in città. Presto, andiamo. Presto. E ascoltate, per questo vi ho chiamati, o uomini della mia tribù. E domani, se la situazione dovesse precipitare, sapete quali sono gli ordini. Uscite sulla piazza al suono del gong e uccidete, uccidete, uccidete! Salute a te, regina! Fiato alle trombe! Popolo di Sullam, Barcalla, della tribù di Var, ha designato le prove da superare. Che gli aspiranti al comando supremo si presentino su questa piazza. Il suono dei corni darà inizio alle proclamazioni. Da questo momento la piazza di Sullam è sacra a Wotan, il dio della guerra. Della tribù di Biza, Samir della gente del fiume, Oa del popolo della foresta, Ram della tribù di Gesia. Bevo alla salute del vincitore e alla gloria dei vinti. Wotan, invito dio della guerra, a te questa scure d'oro e che le sfide abbiano inizio. Yeah!
accetta la mia sfida, mercenario. Arcieri, uccidetelo! Fermi! La legge mercenaria dice che chiunque può partecipare alle sfide. Varkalla, rammenta che il campo è sacro a Votan. Tu puoi soltanto designare le sfide e non impedire a quest'uomo di parteciparvi. E sia, si proceda secondo la legge. Sansone contro i campioni prescelti delle tribù in lizza. Secondo dei tuoi campioni, Varkalla. Prova del carro. Contro la quadriga non può farcela. È una vigliaccheria. Sei ancora lontano dalla meta, Sansone. Non tanto quanto tu lo sei dalla tua. La prova del fuoco! Presto, voi altri, presto! Agli schiavi è stata promessa la libertà. Se riusciranno a batterlo. Sansone è un temibile avversario anche contro la forza della disperazione. Il polso, campione. Il fuoco! Tirate, schiavi dannati! Tirate! Forza! Forza! Tirate! Questi bastardi! Forza! Andate, amici.
Siete liberi. Bene, sei giunto all'ultima prova, Sansone. L'ultimo anello della catena. Allora? E allora sappi che comunque si concluda, tu non l'avrai mai vinta. Guardie, bendatelo! Lasciati bendare, Sansone, e non temere. Non verrai ucciso a tradimento. Avanti. Via la copertura. Campione, dinanzi a te hai un avversario ugualmente bendato. Vi batterete fino a che uno dei due muoia. Che salgano! Di lì si finisce su un letto dove il sonno è dolce perché eterno. Masigno! Lasciatemi passare! Lasciatemi indietro, passare! Indietro! Nessuno può entrare, nessuno! Quella non è una sfida. Se si tolgono le bende diventa uno scherzo. Mancare alle regole significherebbe morte certa per tutti e due. Dove sei, maledetta carogna? Macigno! Sansone! Uccideteli! Hanno mancato la legge del combattimento! Arcieri, uccideteli! Uccideteli! Da quella parte, Macigno! Al riparo! Circondateli! Ora basta, Barcalla! Chi sei tu per dare quest'ordine? Sullam ha un re e una reggente! Asra e sua madre, la regina Mila! A meno che tu non li abbia uccisi. Silenzio! Silenzio! Che succede, Sansone? La cavalleria di Bofas! Il re! Macigno! Macigno! Cioè, gli dei siano ringraziati! Sansone, è una trappola! Sono migliaia gli uomini della tribù di Var! Usciranno dai sotterranei al suono del gong! Presto! Uccideteli! Uccideteli tutti! Mila! Guardati le spalle! Traditrice! In gong! In gong! Proteggete la regina! Indietro! Indietro! È inutile. È la fine. L'ultima parola la dirà Sansone. Via dal tempio! Via! Sta lontana tu. La colonna centrale, Sansone. Presto, presto!
Sansone, lascia che ti aiuti, il mio braccio è valido ora. A te, dobbiamo farcela. Eccolo. Attento, Vergigno! Presto, via tutti! Andiamo! Barcalla è fuggito. Giamine è prigioniera nelle grotte rosse. Barcalla passerà di lì. Andiamo, presto. Botan, manda la tua cavalleria. Sansone può vincere una battaglia da solo. Per Barcalla è finita. E gli uomini dove sono? Hanno pensato a un tradimento e sono fuggiti. Prendi la ragazza. Avanti, presto. Via. Avanti. Lei verrà con noi. Andiamo alla zattera. Se riusciremo a prendere la corrente non ci raggiungeranno più. Ai cavalli, presto. Lasciatemi, vignocchi, lasciatemi. No, no. Avanti, via. Sansone! Terebinto, che è accaduto? Avanti, parla! Barcalla ha portato con sé Giamin. Fuggirà con una zattera sul fiume. Presto o non lo raggiungerete più. Con me, Sansone, conosco la scorciatoia. Andiamo! Tutti ai pali, presto! Dobbiamo prendere la corrente! Avanti, forza! Potrebbero arrivare da un momento all'altro! Tutti qui, tutti qui con i pali! Svegliatevi! Non ci sono pali per tutti! Spingete, spingete, dannazione! Tutti assieme! Forza, forza! Ci siamo, Vaciglio! Presto, voi altri! Presto con questi pali! Spingete! Sansone! Forza! Sta giù! Dovete farcela! Avanti, dovete farcela!
Che succede? Perché non la caccia? Non è possibile. La catena è fissata. Richiamala. Richiamala allora. Via! Via tutti! Fuggiamo! O ci faranno a pezzi! Oro, Barcalla! No! Il regno di Sullam ha la sua libertà. Eleo di Cosmes! Salute a te, Azrael! Il mio saluto al re di Sullam. Non sei tu, Hermes di Diolao, detto Macigno? Sono io. Sei conosciuto come un facinoroso e un violento. Sai che punizione ti attende? In ginocchio. Questa spada fu di mio padre e un giorno sarà mia, ma fino a quel giorno la affido a te. In pace e in guerra, che gli dei ti diano gloria, oh re. Ti sarò fedele fino alla morte, come mio padre fu fedele al tuo. Macigno. È giunto il momento di riprendere il nostro viaggio. Addio, Mila. Addio, Azrael. Sansone, la nostra gratitudine non si esprime a parole. Madre, credo che dovremmo privarci di una damigella d'onore. Sansone. Addio, Mila, e ricorda che oltre i confini del tuo regno avrai sempre un alleato e un fedele amico. Lo so. Addio, regina. Addio, Botan. Addio, piccolo re. Addio.